Vediamo il ballato. Il brano si chiama Fiddling Around, l'artista di X-Betterly. C'è una introduzione di 32 tempi dopo si inizia a ballare. Non lo conterò sempre, di latino, perché è velocissimo. Me ne vedrete molto. Il brano si chiama Fiddling Around, il brano si chiama Fiddling Around, l'artista di X-Betterly. Il brano si chiama Fiddling Around, l'artista di X-Betterly. Il brano si chiama Fiddling Around, l'artista di X-Betterly. Il brano si chiama Fiddling Around, l'artista di X-Betterly. Il brano si chiama Fiddling Around, l'artista di X-Betterly. Il brano si chiama Fiddling Around, l'artista di X-Betterly. Il brano si chiama Fiddling Around, l'artista di X-Betterly. Il brano si chiama Fiddling Around, l'artista di X-Betterly. Il brano si chiama Fiddling Around, l'artista di X-Betterly. Il brano si chiama Fiddling Around, l'artista di X-Betterly. Il brano si chiama Fiddling Around, l'artista di X-Betterly. Il brano si chiama Fiddling Around, l'artista di X-Betterly. Pensione, stop! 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 Pensione, stop!